Ciao ragazzi, sono Ed e benvenuti a questo nuovissimo episodio del survival games Sono in adobe perchè vi devo dire due cose Allora, la prima cosa, sono stato dall'1 al 3 maggio a Firenze Per cui, praticamente, non ho caricato video in quel periodo ma ne siete accordi La seconda cosa è che ho installato gli shaders Ho installato questo pack, l'XEI, eccetera E devo dire che, allora, prima di tutto, gli shaders mod sono molto belli Cioè, praticamente aggiungono dettagli grafici, animazioni, queste cose qua, sono bellissimi Però, devo dire la verità, non li trovo useful, come dicono gli inglesi, in gioco Cioè, sono proprio... a parte che ti fanno... ti danno questo minimo di lang che mi dà un po' fastidio E poi, boh, non lo so, preferisco sempre il caro e vecchio Minecraft vanilla senza mod Cioè, nel senso... come è che posso dire, ma, insomma, mi trovo più comodo Intanto, mettiamo 4 E, niente, quindi, questa è la storia Eh, ringrazio comunque Rainy Next Naples che me l'ha consigliato E magari in futuro qualche video ce li farò, eh Anche questo video magari ve le metto Però, cioè, è proprio... mi sono pesanti gli shaders mod Vabbè, ci vediamo dopo Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video Se hai un compito di Eddard in escola, nella mappa... no, cosa scrivi? Un baseline degli MCSG Io sto laggando e un po' di sesso con i gay dei camionini Cos'è che era il concetto? È il motto di questa volta Ma guarda che pezzo di merda Spada! Oh mio Dio... no, tu non puoi capire Sono caduto da giù, sono caduto da giù a su Da su a giù Stavo laggando e mi hanno killato E incazzati Porco Stavo laggando, cioè, sono caduto da giù a su Da su a giù Fermo E praticamente... Ho preso... ho preso... Aspetta, sono in uscita Stavo cad... Viene la 2 Ehi! No! Stavo cadendo Stavo cadendo Viene la 2 No! E non mi ha fatto niente di quello che stavi facendo Stavo... no, no, sono caduto da su a giù E c'era... aspetta! Ho aperto la cesta e ho preso la spada Va bene, sono pronto Ma vieni in fondo alla 2 No! Ho un diamante, muoviti! Fatevo ammazzare questo Che cazzo, c'avevo il cuore Sì, il cuore Il figlio di una migliota Tu devi morire male Guarda che... Eppure donatore di Hop Quando vi fanno incazzare questi qua che si chiedono fighe Ma non sarà... avrà la mod Esiste la mod Because we are back Carine Mamma, ti... ti do una... una marrovescia Poi che ti faccio... Oddio, che bella cesta Oddio, che bella cesta Oddio, che bella cesta Viene allo spawn che ho da fare la storia di ferro Nespo! Nespo! C'ho... c'ho... Sto messo benissimo Lasciami stare Viene allo spawn Ma vengo Vengo sempre, ciao No, ma sul serio Ok, sto venendo Aspetta, sto venendo Hai un diamante per caso? Ah, no, eh sì, certo Sicuro No ma... Ale, c'ho la carota d'oro Anch'io Tom Tom è fatito della carota d'oro Ah, comunque sbadiglio M'ha detto Diventano gay soltanto per Tom Ok C'è uno che mi droppa la roba È un coglione questo Ha leftato C'è l'ho chillato Ho preso 81 punti E intanto mentre scappava Mi droppava la roba Ma sto pezzo di merda C'aveva tipo da... Vabbè Mi ha droppato Un lingotto di ferro Ma c'aveva il mantello Dell'optify In questo qua Sì Eh, no, eh Era quello lì che ho chillato prima Hai un lingotto di ferro E uno sticko? Certo Tutti i giorni C'è io Eh, se li troviamo Ti puoi fare la squadra di ferro Eh, se andiamo nell'uscita 2 Come ti ho detto sempre Sono già andato Eh, andiamo nella grotta Siamo in 6 Prima ti ho detto Vieni nell'uscita 2 No, non lasciami dove sono Seriamente? Sì Eh, vabbè, sì Ma sì, ma ridi Mancano 20 giorni di scuola E basta Ecco S'ho trovato qua Un lingotto di ferro Vai lo spawn Dai Hai lo stick Non hai lo stick Seriamente No, non ce l'ho Cosa? Che cazzo è sta roba? Vabbè, va bene Vabbè, ideale che Che è un pazzo Poi la roba No, ce l'ho lo stick Che cazzo? Sei andato da morir in alto No, ma a me non serve Io ce l'ho già la squadra di ferro Ah, ok A me serve Ma ce l'hai un altro lingotto di ferro? Sì Ma che cazzo Che cosa c'hai? Ma che cazzo? Ma... Cioè, adesso se sei qui in patto Ah, sei andato là sopra Per il caso No Questa si è equipata come un protip Un protip Diamante Diamante Dobbiamo trovare uno stick E ci facciamo una spada in diamante Ah, c'è uno stick Certo È giusto Allora, ce l'hai un casco per me? Andiamo nella grotta No Eh, io sono già qua dove c'è Ti serve una spada? No, ce l'hai No L'ho già presa con la cesta Sì, ovvio Ovvio C'è uno stick? C'è un altro diamante Cioè, abbiamo due diamanti Due pezzi di ferro Ma non abbiamo uno stick, no? Guarda, frecce Abbiamo tre diamanti Frecce Come tre diamanti? Che cazzo è? E tu ne hai uno Io ne ho due Ah, ne hai due di diamanti Che cazzo? Io ne ho uno No, ma non è possibile Non trovo niente Ah, c'è una roba per te comunque C'è uno dei piedi Dicendo Dove sei? No, sono qui Sto arrivando Dove sei? Eh, sono sopra Ok, t'ho visto Ok, allora Te lascio qua Davanti ai miei piedi Davanti ai piedi Nella fascia pedemontana Ma va E quello lì E se non vuoi che dico i nomi E la rivoluzione industriale Delle fabbriche tesi Ma dove sei andato? Ho trovato un altro diamante Che non ci credo Dove sei che non ti vedo? Nel qua, in questo posto qua Ce l'hai un arco te, sì? Sì Ok Dimmi dove in questo posto qua Eh, ora sono uscito, aspetta Che c'è splittai di ferro? No, ma io trovo un altro diamante E no, io ci Io ne ho due Io ne ho due Oddio, perché? Vabbè, usciamo dalla grotta Ma non ci posso credere Non troviamo lo stick Io lo so No, è una cosa assurda Cioè, ci killeranno con due diamanti Ah, lei mi vedi come sono messi Cioè, non come sono messi Come sono, non come sono messi Come sono forti Cioè, le vittorie Le sconfitte soprattutto Uno è senza niente Perfetto Anzi, ha dei piedini in oro E un asso in pietra E l'altro? Ed è Non ha nessuna vittoria Ah, beh, perfetto Direi che questo qua Vittoria semplice L'altro? Poi l'altro Hanno detto che ha la kill laurea E ha lo spawn E sul ferro E beh, registro È un gold donor E ha 277 vittorie Beh, ma se è la kill laurea Non è un gold donor, figa Che cazzo è Dove sei andato? Sei andato allo spawn No, fermo Sono andato qua sopra Sì, ma è un gold donor Ho capito Non me ne frega un cazzo Che è un gold donor Io faccio andare davanti a Nespo Poi lui si uccide Io lo uccido No, sto scherzando No, si, fare così Che be... No! Ho trovato un altro diamante Io ho trovato... Eh, sì, anch'io Anch'io, anch'io, anch'io Anch'io, anch'io Anch'io, anch'io C'è un diamante Andiamo a farci, andiamo a farci Subitissimo Nespo, ho trovato lo stick Ho trovato lo stick E un altro diamante Sono qua sopra Andiamo allo spawn Raggiungiamo lo spawn Mi vedi? No, non ti vedo Raggiungiamo lo spawn Dai, forza Sì, ma se lo spawn c'è quello là Eh, ci sono anch'io Lo killiamo Ci proviamo almeno Dai, forza, forza Mi vedi? Non ti vedo Andiamo allo spawn, figa Sono nel tunnel del 2 Nel tunnel Sì, ho capito dove sei Dai, andiamo allo spawn Aspetta C'è quello là? Ah, è ancora là quello Come? È ancora là quello con la kill Laura È allo spawn Ah, che ti vedo, ti vedo Sei nel tunnel Dai che lo killiamo Ponte questo qua Mi sa veramente di hacker Perché l'ho visto da lontanissimo A meno che non abbia qualcun inspecting Dei tizi Comunque è shiftato Penso si sia fatto la spada O in davanti Cazzo è Nespo coprimi Ah, eccolo qua Occhio che ti tira la freccia Nel mentre uno di voi due Si crafta la spada Io Stai per perdere il Nespo Ok, io c'ho la spada di diamante Sto laggando Mi ha killato, giusto? No, eh, di me ci siamo Ok Io scappo, devo farmi la spada di diamante Ecco Ecco, cogliete Io scappo, proprio Io scappo, poi c'ho la spada di diamante Eh, cazzo devo fare Se mi ha tirato una freccia Avevo un cuore e mezzo Non avevo un cazzo da mangiare Non muore mai, oh Guardo Ma È una mia impressione o non prende colpi dalle frecce? Ed ecco qui che Troveremo scritto Only One three woods to remain There are Some spectators watching the game Dariots Ma vaffanculo per po-